Stiamo di mani o stiamo affittati? Ah, sai sai quale musica? Oh, non c'è un po' Ma, ma, io non c'è un po' Eh, oddio! Sono grasso! Meravigliosa Stai guardando gli occhi Se le dobbiamo impiare in zaccuno se le volevo mangiare Prima uno e prima un Prima un bambino Poi è Andrei che dice il bumbino E' io un peggio Da cuscino per la mia Combattete bastardi! Ma che programma vuoi fare? Ma quel pane si spezzerà Ma no! Ma no! C'è, i bambini si muoiono Prenda le armi e le ridia Faglielo indagare quel pane Faglielo indagare! Ma no, lo sto spezzando Mettiglielo tutto in bocca Si! Mettiglielo ancora in bocca! Il pane povero! Ma no! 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 Assistente! Prendete questo e ridatele al grottatore Io c'ho il pisello così Perchè me la vuoi dare? Iota! Con la bocca! Dal volo! No! Ma che cazzo? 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 Scusi! Come è andata la lotta? Bene! Ancora! Non metti la merda! E' intensa! Questo era il pane di canoro! Bene! Vero? Il pane di canoro e il pane di... Bene! Corradini, come sta? Bene! La vita? Meglio di tutti quei messi insieme! Bene! Ma non che ci voglio dare! Come si fa il non odiarlo! Bene!